È la settimana che ho già detto essere conclusiva, ma che ci ha coinvolto in un lungo percorso durato un anno, che è il percorso denominato Aspettando la Dunata. Fotoricordo sulla scalinata del municipio e via, si parte. La settimana alpina, quella decisiva che si concluderà domenica a Treviso, prende il via a Vittorio Veneto. Una stella alpina per non dimenticare. Questo è il titolo che gli alpini hanno dato alla marcia di avvicinamento verso la dunata del Piave. E qui, nella città della Vittoria, in prima fila c'è il reparto delle salmerie, che a Treviso ci arriverà marciando. Si arriva camminando, ci si arriva portando anche con noi e con i nostri muli tutti gli alpini che sono ricordati a Cisone Valmarino alle Penemozze. Partenza mercoledì e arrivo venerdì pomeriggio, 87 km di marcia con tappe principali al Bosco delle Penemozze di Cison di Valmarino, all'Isola dei Morti di Moriago e al Tempio votivo di Ponte della Priola. Confermata a Treviso la presenza della star del reparto Salmerie, l'ormai celebre Mulo Iroso, classe 79, a cui è stato riservato un comodo stallo, visitabile, all'ex genio civile in via Alcide De Gasperi. Vecchio e cieco ma caparbio, presente a quella che probabilmente sarà la sua ultima adunata. Adunata che invece non si fermerà domenica per gli alpini di Vittorio Veneto, già impegnati nell'organizzazione dell'appuntamento Triveneto dell'anno prossimo. Questo è il logo e la locandina ufficiali presentati oggi.